Sono iniziate ormai tutte le stagioni teatrali cittadine ed è tempo di guardare con attenzione alle proposte meno appariscenti che spesso riservano le più ricche e profonde esperienze in termini di creatività e di linguaggio drammaturgico. Al Pozzo e il Pendolo, lo spazio teatrale di Piazza San Domenico, sarà in scena fino a domenica 6 Malacrescita, di Mimmo Borrelli, tratto dalla madre, lo straordinario lavoro rappresentato lo scorso anno nella stagione del San Ferdinando. Un'agitata rilettura del mito di Medea e Giasone fra Cuma e Casal di Principe, fra magia e vendetta del sangue, nella preziosa lingua immetrica in rima di Borrelli, che contamina la sinuosità barocca del verso col dialetto bacolese e il suo marcato vocalismo litoraneo. E ancora, fino a domenica, alla Sala Icos di San Giovanni a Teduccio, il sofisticato Villon, di Andrea Saggiomo, liberamente ispirato all'opera del leggendario poeta francese, celebre per la sua esistenza smodata e per la sua poesia enigmatica e sonora. Rinunciando alla linearità della narrazione convenzionale, il lavoro di Saggiomo si concentra sugli elementi essenziali della scena, il corpo, il suono, la luce, assecondando le infinite possibilità del pastiche linguistico. Infine, una proposta più classica viene dal Teatro de Poche, situato nel quartiere Mater Dei, dove sabato e domenica si rappresenta il testo di Molière, Le preziose ridicole, nell'adattamento di Giovanni Meola, una storia di piccola borghesia in ascesa che nel passaggio dalla campagna alla metropoli rivela tutta la sua inadeguatezza culturale. Un tema che consente al regista con un abile gioco di teatro nel teatro di gettare un'occhiata satirica anche sulla piccola borghesia contemporanea.